Oh, cos'è questo posto? È tipo un osilo o cose simili E questo che cos'è? Sembra un telecomando Più o meno A cosa serve? Forse se piegge qui E se faccia così? A me sembra non funzionare E dai, stupido agenzio, fa qualcosa, forza! E sì... Ah, ho capito! Forza, proviamolo! Ah, sto sbagliato Ok, andiamo Eh? Eh? Ehm... Ciao! Non ci vedo un tubo! Addio! Ehi là! Ma dove è andato quello strabuccellino? Torna qui! Wow, guarda questo posto! Sembra divertente! Wow, è quello che penso che sia! Perfetto! Cavalca Cowboy! Sembra un parco giochi! Facciamogli un backup! Ora sì che sei carina! Inizio ad annoiarmi qua! Vediamo che altro posso fare! Oh, cavoli! Oh! Oh! Oh, ho trovato qualcosa! Un uovo? Boh, ora è mio! Lo metterò dove nessuno potrà trovarlo! Wow, mi sento osservato! Aspetta, di nuovo te! Ma come posso... Eh? Ok, la cosa inizia a spaventarmi! Che cosa vuoi? Il mio uovo? Ti prego, non farmi del male! Cavoli va qui! Siamo in altissimo! Ma devo farlo! Non ce la faccio! Devo sforzarmi! Tanto non mi prendi! Oh no, non di nuovo! Il mio cuore mi batte troppo forte! Ma tu hai paura dell'altezza? Io penso di sì! Non preoccuparti! Possiamo scendere assieme! Chiudi gli occhi e lasciati andare! Ok, pronti? Partente? Sì! Siamo! Siamo già arrivati! Non ti stai divertendo? Sì! Sì! Evviva! Ce l'abbiamo fatta! Ora lo riprenderei! Giù le manacce dal mio uovo! Ehi, non è tuo! Non ti toccare! Meccati questa! Adesso le prendi! Guarda che quell'uovo è davvero importante per me! È la mia piccola creatura! Penso di essere nel torto! Mi dispiace! Tieni! Oh, tranquillo! Mi prenderò cura del mio piccolo vetto! Oh, come sei adorabile! Ah, siete proprio carini! Zitagis! Fantastico! Facciamone un'altra! Ehi, mi è venuta un'idea! Guarda cosa faccio! Giocatore! Ti piace, vero? Ti piacerebbe se lo facessero a te? Lo rimetterò al suo posto! Questo mi sembra un luogo sicuro! Che ne dici? Sì, immagino di sì! Andiamo! Facciamo una passeggiata! Seguimi e vedrai! Sì, è troppo divertente! Dai, forza, seguimi! Devo farti vedere una cosa! Ci siamo quasi! Arrivo! Cosa c'è? Oh, buongiorno a voi! Come ve la passate? Ehm, bene! O da vivo? Che peccato! Oh, Pilla! No! Giocatore! No! Aspetta! Ti salvo io! Ce la faccio! Ce la faccio! Ce la faccio! Ce la faccio! Sto volando? È certo che sì! Ma che diavine! Passo davo in un'occhiata! No! E il telecomando! Perché l'hai fatto? Il mio ferro è tutto mio! Ma non c'è la gravità qui! Sto per cadere! Ah, giocatore! Fa qualcosa! Ok, stai calma! Fai un respiro, ok? Hai ragione! Brava! Ora dovrai volare super in asolo! Sì, dovrebbe essere facile per una come me! Ma cos'è che sbaglio? Aspetta, rimani lì! Qualcosa si può fare, ma... Ma certo! Oh, ma sì! Io sono amica con Superman! Vediamo se è disponibile! Il mio telefono sta squillando! Pronto? Oh, Pila! Sono in guai grossi! Vieni a salvarmi, ti prego! Non preoccuparti! Ho preparato una scenetta solo per te! Ma che combina? Arrivò! Fettacielo! Bene! Vorrà dire che dovrò fare tutto da sola! Pronti? Oh, wow! Oh, no! Aspetta, aspetta! Pensiamo ad altro! Ma va bene, certo! Perché non provi a fare così? Così, così, così! Dai, prova! Proviamo! Ce l'ho fatta? Sì! Brava! Fallo un altro po'! Ok! Pronti? Partenza? Via! Sì! Dai, che ce la fai? Oh, capperi! Ehi! Forza, stai andando benissimo! Voliamo assieme! Sto volando! Stai volando finalmente! Bel lavoro! Ci sono quasi! Ma guarda, ti sei una vera professionista ora! Tutto grazie a te! Sei il mio grande eroe, giocatore! E a questo che serve l'amicizia! Oh, Pilla, no! Eh? Ma di che ti preoccupi ora? No, no! Dietro di te! Eh? Ma cosa dici, sciocchino? Ti prego, tu girati! Eh? Boh, io non ti capisco! No! E vabbè! Io? No! Perché l'hai molto credibile? Lascio più, ma... Perché doveva finire così? Aveva appena iniziato a volare! Eravamo diventati amici! Ci stavamo divertendo, eh? Perché doveva capitare proprio a te? Non è giusto! No! Ma... Chi... Chi cos'è? Sei là! Mami! La tua papà era... La creature migliore del mondo! Ti voleva un po' di male! Guarda! Questa era la tua mamma! Mami! Sì! Sì, esatto! Proprio lei! Era la migliore! E ti voleva un po' di bene! Qualcuno vi aiuti, per favore! Eh? Ti prego! Non ho altra scelta! No! So dove è tuo figlio! Eh? La nostra scuola materna era un luogo sano e salutare, dove tutti i bambini imparavano gli uni dagli altri in armonia. Jumbo Josh insegnava i bambini a mangiare sano, e poi c'era il Tinger Fing, che dava sempre il suo sostegno ad ogni ragazzino che ha bisogno. Il capitano Fiddle aveva sempre stori divertenti da raccontare. Bambalina ha insegnato i bambini a essere gentili. Bambal sapeva creare un'atmosfera di pura gioia. Mi dispiace tanto! Vuoi condividere questo panino con me? Certo! Wow, che figata! No! È il mio gelato! Io, Pilo, avevo un unico compito con i bambini. E cioè farli... sorridere. Ma... Che è successo a mio figlio? Forza, e ti dico cosa è successo! Eh? Amava passare il tempo con Bambalina. Oh, grazie, come sei carino! Un giorno però Bambalina è deciso di volersi tenere tutti i piccoli per sé. Sembrava un cattivo di un film. Bambalina fuggì con tuo figlio, ma Bambalina se ne accorse e li seguì. Colpì la porta varie e varie volte, ma Bambalina fece del suo meglio per non lasciarlo passare. Si fece addirittura delle barricate, capisci? Ma Bambalina è tra lo stesso, il tuo figlio era spaventatissimo, ma ad un certo punto arrivò Capitan Fido. E io... Aspetta un secondo, non so se poterti credere oppure no. Mi dispiace. Ma come no? Aspetta! Cavolo, era troppo anche per me. E se fosse vero invece... Eh? Un biglietto aereo? Che... Che succede? Un ascensore? Che ci fa qui? Ah! Si scende! Eh? Chi è là? Sono io! Ah! Ti prego, non farmi del male! Rilassati amico, non ti farò del male. Davvero? So dov'è tuo figlio. È un ragazzo molto buono, sai. E tutti volevano essere suoi amici. Era attento, gentile e condivideva i suoi giocattoli con tutti. Ma Bambalina era molto geloso e non gli piaceva. Finché un giorno ha perso la testa e ha iniziato a distruggere tutto. Ho aiutato Bambalina a nascondere tuo figlio, ma lui era troppo forte e mi ha sconfitto. Ed ecco cosa è successo. Ah, grazie per esservi presi cura di mio figlio. Lo apprezzo molto. Eh? Stai bene? Mi hai salvato! Non preoccuparti, sopravviveremo. Per favore, lasciatemi andare! Se l'ho fatto di nuovo! Che schifo! Che pitagrama! Ciao! Ehi, io so come puoi fare a scappare da qui! Guarda! Fantastico! Addio! Sta' attento là fuori! No! Dov'è questo fracasso? Devo fare qualcosa! Salve, agente! Ti tengo d'occhio! Siamo già all'uscita? Sì, sono libero! Ops! Oh, capri, capri, capri! Ehi! Ho qualcosa per te! Ah, non ho altra scelta! Ma che? Ho fatto un melodissimo! Woohoo! Forza, apriti! Ah! Sta arrivando! Meglio berne ancora! Tardaroga! Che male! Ah, un camper! Ah! Non preoccuparti, ragazzo! Prendi questo! Che cosa abbiamo qui? Cerchi qualcuno? Sì, grazie, Rosso! Tutto mio al piacere! Guarda! E giocatore, vieni con me! Oh, questa è la via d'uscita! Grazie, Viola! Ok, ci siamo quasi! Ah! Cabbarelli! Non posso crederci! Libertà! Ah! Dove pensavi di andare? Ah! Ehi! Dai, fermati! Qualcuno mi aiuti! Ehi, ricordarti della tua supererba! Oh, ma sì, certo! Ma per favore! Non ho neanche un graffio! Oh, oh! Non ha nessun effetto! Guarda la tua forza, prendi qua! Basta! Per favore! Io sono troppo debole! Guarda, ti ho portato questo Jazz Pack! Wow, fantastico! Prendi! Ora sono pronto a combattere! Non mi batterai tanto! Ne sei sicuro? Ops, mancato! Non posso crederti! Dovresti proprio, invece! Ed anche l'altro! Missione compiuta! Finalmente è finita! Ehi, vieni con noi! E certo! Andiamo! Che bella sensazione vincere! Oh, ho tanta fame! Mi mangierai la qualsiasi! Ti piacerebbe avere uno di questi? Ah, sì! Che bravo! Penso di essere conto di te! Non sono sicuro che questa vada bene qui! Ehi! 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 Ti hai un pollo! Un duro e mello! Ehi! Ehi! Questo cibo è delizioso! Ehi! Oh no! E' finito! Mi piacerebbe averne ancora! Ehi! Ecco tesoro! Sei la migliore! Tutti hanno qualcuno a conquistare! Mentre io invece no! Cioè la mia sarebbe... Un momento! Rosso sei un genio! La loro felicità sta per giungere al termine Si va in scena Questo è proprio delizioso Prendi questo, ma scaldi E anche tu, c'è troppo E anche te Bene, ora non ci resta che aspettare Il mio piano è un successo Ti prego, no Guardate come sono tutti in perfetto conflitto Ehi, ma perché ti comporti così? Blu, sono io, la tua compagna di merenda Ci sto provando, non ci riesco Ma che puoi farcela? Tesoro, devi scappare in fretta, non mi controlla Ti cambierai scappare Ora vedrai, stupido ragazzino E non ti metti percorso Lascia non andare Non farne del male E dai, Arancio, ho una cosa per te Non mi interessa Per favore, aiuta Non so cosa mi stia succedendo Forza Forza le stagole Com'è divertente Cosa stai facendo? Sto solo facendo le pulizie di casa, tesoro Bobbole, fammi vedere Ok Aiuto Sempre la stessa cosa Ma che deve fare uno per divertirsi Ecco, ho la cuora Aggiusterò più tardi Sistemalo subito Oh, e va bene Lo faccio ora Che scatole Ecco la cuora Grazie per essere rimasta Mi giro la testa Mi spiace per il casino Guarda che poi te ne pensi Oh, sole, lascia Ciao Mi dispiace, non era proprio me Scusami tanto, amore mio Hai già finito? Sì, però è finita Sono così delusa Vai a cercare qualcosa da fuori Vieni Sono così contento che sia finita Anche io vorrei qualcosa del genere Che giornataccia Sono stata troppo severa con te Mi spiace Adoro quanto fa la tenera Oh, mi sento così solo Non ho amici con cui giocare Che cosa è stato? Ho bisogno di escondermi Aspettila di seguirmi Non scappare Mamma mia, che fatica Ma questa è una scatola magica Mi piace Oh, si muove E questo? Un biglietto? Ha delle immagini divertenti No, non è vero Fanno paura Capri Questa scatola sembra pericolosa Oh no, la scatola è sparita Ehi, perché hai così paura? Non ti farà del male Addio Oh, aspetta Non correre Oh, Ufa Non è giusto Non preoccuparti amico mio Ti starò lontano Però per favore Guarda questo E forse capirai Ok, vediamolo Vedi? Mi bullizzavano tutti quanti lì I bambini mi hanno fatto un sacco di cose brutte E così io sono finito nelle griffe Di un malvagio scienziato Che voleva trasformarmi In una scatoletta malvagia Ero terrorizzato Però poi mi ha mostrato al pubblico E a dire il vero Mi piaceva il mio nuovo aspetto Ma al resto dei miei compagni Invece no Ridevano e ridevano E sembrava che quell'incubo Non avesse fine Oh, poverino Ed ora sono qui A sui Matteo Non preoccuparti Ora me ne vado Mi dispiace tanto Amico mio Oh, non preoccuparti È il mio pochetto È il mio pochetto È il mio pochetto È il boxe bu Dammi quel mio pochetto Ma lontanati da lui Non devi toccarlo Dammi lo e basta Oh, ho capito Gli amici dei miei amici Sono amici miei Che cosa mi sta succedendo? Non riesco a controllare il mio corpo Oh, no Vorrei poterlo aiutare Ma è un virus È un dono Ecco la tua missione E ora vai Muoviti No, non lo voglio eliminare Ah, no? E allora vai costretto Quello non è più vero Non so proprio cosa fare Dovrei svegliarlo Oh, cavoli Ma che... Dov'è andato? Oh, no Stavate cercando me? C'è l'ho dietro, non è vero? Addio Ah, stai fermo? Devi ascoltarmi Verde è sotto il controllo di rosso Che cosa? Ma non mi interessa Ma come? Adesso è sotto il suo controllo Ok, ho capito Dovrò fare tutto da solo Aspetta Aspetta Sai, una volta io e lui eravamo migliori amici Ti vedi? Questo ciondolo lo dimostra E lui è all'altra parte Devo fare qualcosa Bravissimo Il verde è da quella parte Arrivo verde Vai blu vai Scusa ma temo che tu dovrai aspettare qui Ma io volevo... No, ho detto che devi stare qui Fai va bene Però non vale Tornerò in un battibaleno Povero blu Vuole giocare a fuori l'eroe No, ti premo No, ti premo, fermati Carne fresca No, no, no Noia Oh, ma guarda Finalmente un po' d'azione Lua, salvataggio Oh no, viola Ecco, ti direi Ma perché proprio Oh no, me la stai facendo sotto No, fermo Questo lo sei tu Ehi, guarda che cos'ho Te lo ricordi questo simbolo della nostra amicizia Sì, che te lo ricordi Si sto provando Ma non ci riesco Era di spacco Proprio un bel film Oh no, blu Chi è là? Oh no Devo assolutamente intervenire Lascialo andare Che vuole Non te lo ricordi proprio Tu e blu eravate i migliori amici del mondo Io sì, penso di riuscire a ricordare Oh, blu Beh, cosa stai aspettando? Finiscelo, sbrigati Forza, viste, forza Puoi farcela Puoi farcela Sto provando Stai in acqua Tutto bene? Tu, brutta carogna Avresti dovuto occuparmi Forza Finisci lì Ora capisco tutto Muoviti Oh, cavoletti Questa è il numero due Cioè noi siamo amici No, non lo siamo Ok, me lo svegno Manca di fretta Oh, no, no, aspetta Ti prego Abbia pietà Ora proverai prima Persona persone Mi hai dato È finito amici Ma io l'ho fatto per voi Allora andrò via Verdi è tornato E vai Ci siete sempre Grazie giocatore Questo è altro Per la famiglia Ho preso anche l'ultimo Oh, arriva qualcuno Oh, è del mio colore preferito Cosa è questo bravo? È la mia E ora sei mia No Tantinatura è nuova Sarà sicuro da salirci La mia prossima vittima Forse era solo la mia immaginazione Che strano Ehi no Non prendetevi gioco di me Dietro di te Pronta per il prossimo compito Dove siamo? Oh, non saprei Giocatore Cos'è questa piccola? Dammi la mano Cavolo, è resistente Cos'è stato? Cos'è stato? Sei là? Sei il mio? Giocatore Aspettami Ti salvo io E ora che faccio? Acqua? Che fame Ah No Smettila di inseguirmi Non ci penso proprio Oh no Ma stiamo scherzando Nessuna Mi sbatta una porta in faccia Capoline Fermo lì Forza Andiamocene Ma che boosi Tornate qui Piastri Forza Colpisci Mi sa il coraggio Beccati questo Che ti prende? Sei per caso cieco Ok Questo va qui Dov'è la chiave? Eccola lì Giocatore Giocatore L'ho trovata E' ora di finirla Ehi ma perché mi hai preso? Ma dai l'hai trovata sul serio Fantastico Scusa Vuoi avere tu l'uno? Pensavate che fosse davvero così facile? Dovrai passare sul mio corpo Giocatore che stai facendo? Va tesoro E' la tua occasione Ok Non posso crederci Giocatore Fare che abbiamo vinto Sono contento che tu sia vivo Andiamocene via di qui Prima che si svegli di nuovo Ah mai più Mostro ragnesco Ah non ce la faccio più a scappare Se sei così stanco Perché non ti perdi? Non mi troverai qui dentro Cos'era quel rumore? Oh sì Sarà meglio nascondersi Ma Ma è arrivato fin qui Ehi ma dove è andato? Non mi ha visto Aspetta che sta succedendo? Non ho mica capito Questo significa una sola cosa Devo trovare un oggetto Che mi possa aiutare Oh ecco qua Un accendino Oh no Ancora quel rumore Ma che sta succedendo? Ma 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 che? Ehi non è affatto divertente Oh è tornata la luce finalmente C'è qualche mostro spaventoso qui Ah no no Ti prego non parmi del male Da dove veniva quel rumore? Sarà meglio sbrigarsi Oh no ho fatto un casotto mi avrà sentito vediamo dove ti nascondi sei forse nell'armadio signor blu e ora che cosa faccio il potere del mio cuore potrebbe essere la soluzione devo farcela forza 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 si ora devo aspettare ok ci sono un sacco di numeri qui oh l'ho capita forza andiamo a risolverlo oh no il libro cavolo però che naso ok vediamo uffa ma non so quale sia il codice ma certo ci sono che sollievo sono lì allora che si fa non lo so hai detto qualcosa dai ragazzi vado sul serio ma è solo un po' pazione che fa tutto questo chiosco è stato lui la mia pazienza è finita che stai facendo quello è mio ecco la torna da me che cosa torazione shooting è potete stare insieme a me nello stomaco è non è vero voglio farti del male devo nascondermi dove andate ragazzino se fossi un bimbetto dove mi nasconderei ah c'è mancato pochissimo ora posso gustarmi il mio gelato qualcuno ha detto gelato fammi assaggiare che figo è tipo un pianoforte che cosa è stato mi sembrava di essere solo guarda vedo una via d'uscita seguimi se lo dici tu bene siamo al sicuro c'è mancato poco e quello cos'è giocatore ok pronto ad andare dove sei finito sono qui non farlo ti prego